Con l'inaugurazione dell'area denominata 6 ettari, il Parco San Giuliano continua a crescere grazie a un nuovo spazio verde polifunzionale con affaccio diretto sulla laguna, ideale per eventi e momenti di aggregazione. Uno spazio verde comprensivo di sistemi di drenaggio e un nuovo sistema di illuminazione composto da 36 punti luce. Oggi abbiamo tolto un capannone bianco dopo aver spostato le lemiere, fatto i parcheggi per le barche, adesso abbiamo dato lo sfogo al parco perché arrivasse veramente fronte laguna, che era la vera intuizione. Infatti il cantiere adesso che stiamo consegnando oggi sono 4 ettari di erba, di verde, eccetera, di fronte al bacino della Seppa che è qui davanti, mentre più avanti, fra qualche mese, consegneremo la piazza, l'abbiamo chiamata la piazza sulla laguna, questo luogo dove la gente, i morosetti, possono ammirare il campanile di San Marco e tutta Venezia, insomma, da una prospettiva veramente unica. I lavori, del valore complessivo di 1.700.000 euro, prevedevano nuovi percorsi pedonali in calcestruzzo drenante e terra stabilizzata, l'installazione dell'impianto di irrigazione, la modellazione di dune per la piantumazione. Sono stati messi a dimora 90 nuovi alberi, 845 arbusti e circa 3.500 piante aromatiche tappezzanti.